Sono arrivato, sono il Beppe Grillo, ma l'avete mai visto voi il put a Montebelluna? L'avete mai visto il put a Montebelluna? Ciao, ciao sono Beppe, Beppe, Beppe Grillo, ciao, allora io ho fatto un appello a tutte queste band giovanili di Ehi Grillo dove vai? A tutte quelle band, mi spiaggia, sono giovani, venite fuori a suonare nelle strade, la fate morire questa città?